Quando le tradizioni prendono vita, la storia rinasce. L'essenziale riemerge con forza. Una mastodontica coppia di buoi in un campo di grano ondeggiante, pronta per la trebbiatura. Contadini affaccendati sorridono, gustando un'abbondante colazione accompagnata da buona musica. Piccoli grandi gessi di un passato lontano. Odori e profumi si intrecciano creando un inebriante ricordo come una vecchia foto sbiadita dal tempo che riporta alla mente momenti semplici e genuini. Uomini logorati dall'intenso lavoro con gocce di sudore che scorrono sulla fronte e sul collo. Grandi e numerosi solchi segnano i loro volti stanchi ma illuminati di gioia. Spieghe di grano, dorate e lucenti al sole, riflettono una bellezza nostalgica. Allegria, tanta allegria, riempie l'aria mentre il sole tramonta all'orizzonte, promettendo un nuovo giorno di fatica e soddisfazione, sulle tracce delle proprie origini per conoscere chi si è in un mondo antico e favoloso. Grazie.